78 nella chiesa. No, nella chiesa, poi 15 dispersi. Dispersi, ma ancora ci sono dispersi. No, he says differently. He says about 77 died in the church and other 15 around. What happened when the church collapsed? How did that all occur? E che è successo esattamente quando la chiesa è crollata? Cioè loro pregavano, cantavano i C'era una bambini. funzione. Ah, la messa? Funzione, sì, sì. Stava facendo la messa pomeridiana. And it was the Sunday afternoon Holy Mass. And then it happened. E ovviamente era un panico Sì, terribile. le persone tendavano tutte ad andare verso l'uscita e è crollato proprio l'uscita della chiesa. Well, all they died, majority died because they wanted to escape to the door, obviously, and the door collapsed. So they died under the door, the main entrance. Tutti quelli che stavano verso l'altare dove era il parroco si sono salvati, insomma, sono rimasti illesi. And people had no panic, staying by the altar didn't die. So this. Quindi non so, 2 o 3 giorni fa. This is the Church of Santa Maria Assumption, where most of the town's populace was attending Mass on Sunday when the earthquake... Keep it going. This is the Church of Santa Maria Assumption, where many of the townspeople were attending Mass on Sunday when the earthquake struck. In panic, 77 rushed the door here. The massive doors fell. The 77 died. 30 of them were children. Officials here say that those who didn't panic and stayed near the altar survived. Non dare cosa? Non dare. Adesso arriva il vecchio, io guardo lo pide con la ruspa. Non c'è ancora. Ma a me. Di Brindisi, mi ha detto guardi, noi stiamo lavorando anni andare via a caricare. Comunque io non ho vergogna. L'ultimo pantalone me lo sono messo adesso. Perché l'ho portato 3 giorni bagnato, adesso si era talmente stretto. È semplice la questione, guarda se bagni per lì, tu stai in dentro.